questo amore così violento così fragile così tenero così disperato questo amore bello come il giorno cattivo come il tempo quando il tempo è cattivo questo amore così vero questo amore così bello così felice così gioioso così irrisorio tremante di paura come un bambino quando è al buio così sicuro di sé come un uomo tranquillo nel cuore della notte questo amore che faceva paura agli altri e li faceva parlare e in pallidire questo amore tenuto d'occhio perché noi lo tenevamo d'occhio braccato ferito calpestato fatto fuori negato cancellato perché noi abbiamo braccato ferito calpestato fatto fuori negato cancellato questo amore tutto intero così vivo ancora e baciato dal sole è il tuo amore è il mio amore è quel che è stato questa cosa sempre nuova che non è mai cambiata vera come una pianta tremante come un uccello calda viva come l'estate sia tu che io possiamo andare e tornare possiamo dimenticare e poi ri addormentarci svegliarci soffrire invecchiare addormentarci ancora sognarci della morte ringiovanire e svegli sorridere ridere il nostro amore non si muove testardo come un mulo vivo come il desiderio crudele come la memoria stupido come i rimpianti tenero come il ricordo freddo come il marmo bello come il giorno fragile come un bambino ci guarda sorridendo ci parla senza dire e io l'ascolto tremando e grido grido per te grido per me ti supplico per te per me per tutti tutti quelli che si amano e che si sono amati o si gli grido per tutti gli altri che non conosco resta dove sei non andartene via resta doveri un tempo resta dove sei non muoverti non te ne andare noi che siamo amati noi t'abbiamo dimenticato tu non dimenticarci non avevamo che te sulla terra non lasciarci morire assiderati lontano sempre più lontano dove tu vuoi dacci un segno di vita più tardi più tardi di notte nella foresta del ricordo sorgi improvviso tendici la mano portaci in salvo e e e e e e e